Va bene, e se invece facessi così? Scusa, dov'è che ci si arruola? Ah, vedo che hai una spada, ce l'ho anch'io! Sono cose da uomini duri! Sono ancora in rodaggio! Chi voglia imbrogliare? Ci vorrà un miracolo per farmi entrare nell'esercito. Ho sentito qualcuno qui chiedere un miracolo? Voglio sentire io! Ci siamo quasi! Uno spirito! Preparati, Mulan! La tua salvezza serpentina è arrivata! Perché sono stato mandato dai tuoi antenati per guidarti nella tua mascherata! Grillo, se vuoi rimanere devi lavorare! Ascolta le mie parole! Se l'esercito scopre che sei una donna, la pena sarà la morte! Chi sei tu? Io chi sono? Io chi sono? Io sono il guardiano delle anime perdute! Io sono il potentissimo, simpaticissimo, indistruttibilissimo Mushu! Sono focoso, eh? I miei antenati hanno mandato una lucertola per aiutarmi! Ehi, drago, drago, non lucertola! Non faccio quella cosa con la lingua! Sei... Intimidatorio? Imponente? Piccino! Certo! Sono formato viaggio per la tua convenienza! Se fossi a grandezza naturale, la tua mucca qui avrebbe un infarto! Accuccia, Carolina! I miei poteri superano la mia immaginazione! Per esempio, i miei occhi vedono attraverso la tua armatura! Au! Eh no, ora basta! Disonore! Disonore su tutta la tua famiglia! Prendi nota! Disonore su di te! Disonore sulla tua mucca! Smitila! Scusami, scusami! È che sono nervosa! Non mi ero mai vestita da uomo! Allora dovrai fidarti di me! E non schiaffeggiarmi mai più! Tutto chiaro? Uh-huh! D'accordo! Anima e coraggio! Buttiamoci nella mischia! Cri-cri bagagli! Muoviti, giovenca! Scusami, giovenca!